Aguilino, hai visto? Mi sono dovuto mettere una mascherina. Eh, scherza, scherza, piccia, ambroia, mi sono dovuto mettere una mascherina, Aguilino. Fa' il bravo, fai le lezioni Skype fatte da il link da Gilda. Fa' il bravo, Aguilino, mi raccomando. Alla cacacacazza, pezzo d'inverno. Aguilino, a forza di ascoltare tutte le tue poesie ogni sera, guarda tu che cosa mi è successo. Aguilino, ti volevo dire che l'Accademia di Coglioni diventano leoni. E allora guarda io come sono diventato senza amici. Senza vino. E senza Aguilino pure. Che pezzo. Ammazza che pezzo. Che pezzo te. Ammazza che pezzo te. Che pezzo. Ammazza quanto sei. Che pezzo te. Che pezzo te. Che pezzo te. Che pezzo te. non c'è sempre non c'è sempre oh no ah ah